Pio, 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 il pulcino sono io. La mia mamma è la chioccia, la mia casa è il pollaio. Noi viviamo tranquillamente e la volpe non ci fa niente. Beato te pulcino che non vai a lavorar, ti alzi la mattina e? E pio, pio, cominci a far pio, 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 questo uova è tutto mio, pio, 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 questo uova è tutto mio. Beato te gallina che non vai a lavorar, ti alzi la mattina e cocco dè comincia a far cocco dè, cocco dè, questo uovo dammela a me, cocco dè, cocco dè, questo uovo dammela a me. Beato te galletto che non vai a lavorar, ti alzi la mattina e chicchirichi comincia a far chicchirichi, chicchirichi, questo uovo mettilo qui, chicchirichi, chicchirichi, questo uovo mettilo qui. Beato te galletto che non vai a lavorare, ti alzi la mattina e chicchirichi, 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 chicchirichi. Grazie.